L'anno successivo, il 1994, diventa l'anno della discesa in campo di Silvio Berlusconi con Forza Italia. L'Italia è il paese che amo. Qui ho le mie radici, le mie speranze e i miei orizzonti. Qui ho imparato dal mio padre e dalla vita il mio mestiere di imprenditore. Qui ho anche appreso la passione per la libertà. Con Scalfaro sarà un conflitto continuo, strisciante prima e esplicito poi. Conflitto di valori, di carattere, di abitudini di vita.